Mancano 10 secondi al via alla sesta corsa. Una prova per femmine di 4 anni, non vincitrici di 25.000 euro nella carriera. 8 dietro le ali della macchina a distanza dei 1660 metri. All'1 Dinamo Cambar, Marco Stefani, 2 Dolly F, Riccardo Pezzatini, 3 DeLorean Wise, Maurizio Cheli, 4 Danny La, Carmine Piscoglio, 5 Daphne JCP, Luca Lovera, 6 Desiree Joyeux, Victor Prbic, 7 Diva Ferm, Andrea Farolfi, 8 Dursamore SM, Antonio Di Nardo. Favorita Daphne JCP, Luca Lovera, 1,65 sul campo, la quota molto bassa. Autostart che prende velocità, si prepara al lancio. Partiti. Sbaglia Dolly F, va al comando DeLorean Wise, attaccata a largo da Danny La. DeLorean che rientra, Danny La si installa al comando. Numero 2 Poi Dolly Daphne F JCP, squalificato. quindi Dinamo Cambar a precedere Diva Ferm alla retroguardia. Dursamore SM ha avuto un non-pass anche Desiree Joyeuse. 15 per il lancio di DeLorean Wise, che ha preso l'iniziativa nei confronti di Danny La e di Daphne JCP. Muove all'esterno ora con decisione Diva Ferm, che stana Daphne JCP, la quale avanza dopo 400 metri in 31,5. Ha rallentato in maniera abbastanza decisa il ritmo Maurizio Cheli, salchi a DeLorean Wise. I 600 metri se ne vanno in 47,6. Passaggio davanti alle tribune con sempre DeLorean Wise a comandare, Daphne JCP scoperta al largo, seconda pariglia per Diva Ferm che precede Dursamore SM, rimane seconda in corda Danny La, avanti a Dinamo Cambar. 1-2-2, primi 800 metri di corsa, Daphne JCP va all'attacco di DeLorean Wise, tira la bordata sulla piegata di destra, il chilometro in 1:16,3, sbaglia DeLorean Numero 3 Wise. DeLorean Wise squalificato. Passa così Daphne JCP in maniera netta nei confronti di Danny La. Poi Dinamo Cambar, a largo rimane Diva Ferm a 400 dal palo, 14,1 la frazione di là, 1,34 i 3/4 di miglio, Daphne JCP in vantaggio, Danny La che si avvicina. Poi ancora Dinamo Cambar e Diva Ferm, quindi Dursamore SM all'ingresso dell'addirittura d'arrivo, muove Danny La all'attacco di Daphne JCP, prova ad andare all'attacco, insiste Danny La, Daphne si difende, Danny attacca, Daphne ancora in vantaggio, Daphne JCP che nel finale si salva da Danny La, al terzo posto Diva Ferm, 29,4 a chiudere dopo un 28,2 di là, 1,14,5 ragguaglio cronometrico, la vittoria di Daphne JCP. Luca Lovera in salchi per Marino Lovera al training, i colori della scuderia Overdrive, la vittoria per la figlia di Love You in percorso d'attacco all'esterno, passa e nel finale respinge l'attacco di Danny La che è seconda, al terzo posto Diva Ferm, la vittoria di Daphne JCP. Luca Lovera.